Il nome di Dio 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 Ringraziamo Gesù Eterno e Santo Uomo come noi Però Dio nostro creatore Ma scena dentro la capoccia Il breccione del Temere VE CHE SEI? VE CHE SEI? VE CHE- La colpa di Damaz Guarda un po' quello l'incazzato E' una madonna l'incazzato Nooo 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì.